sei erba pepe per una donna come me sei forte bello indifeso sei una cosa da morire il vischio se lo mangi può essere fatale però un bacio dato bene può essere ancora più fatale sei il secondo uomo che mi uccide questa settimana però me ne restano ancora altre sette problemi con il suo caro ma che diavolo crede di essere ormai non lo so più bruce un bacio sotto il vischio sai che il vischio se lo mangi può essere fatale ma un bacio dato bene può essere ancora più fatale oh mio dio significa che dobbiamo cominciare a batterci andiamo fuori oh mio dio